Nell'addome una lama tagliente. Sì, una lama tagliente. Tagliente. Prima, morbide rotondità definivano una dimensione vitale prodigiosa. Emozioni da nuove idee come flussi elettrici, due cuori, un filo che unisce e nutre. Poi, gorgoni e meduse in un ventre vuoto tentano la strada della luce. Le ricaccio giù, in un abisso cieco e frusciante. La testa, cinta da dita ossute, stretta, stritolata da fantasmi inconsistenti, esplode in lampi psicotici. Lo specchio rimanda immagini distorte, spirali di pazzia cubista, vortici pulsanti che si arrotano e divorano e divorano e divorano. Ho creato un universo di sabbia molle che inghiotte ed acqua cupa che avviluppa i pensieri e li trasforma in plankton affamato. Minuscoli ricordi galleggiano a brividi, affiorano, si spengono in linfe sterili, ippocampi abbandonati, trascinati da derive sottili, senza orizzonti, né mete, né rifugi da riempire di danze leggere. Solo il ritmo della disarmonia, solo il mio liquido amniotico, regalato all'inconsistenza. La lama preme e invade la carne viva, è una cuspide di elettrolucido. Penetra sicura, porta l'oblio straniante della sofferenza. Il corpo come un relitto abitato da parassiti e ruggini, la mente fuggita tra filamenti avvelenati, arenata dentro una tridacna estremo resto. Proteggevo una perla preziosa, ora sgretolata in fragile oriente. Era una casa sicura, ora crollata. Era un corallo colmo, era una creatura in mitosi. Ero un essere umano, un figlio della terra con radici e fronde. Avevo semi succulenti, mi adornavo come i pavoni con ruote arcobaleno, parlavo come la cincia allegra, dividevo spazi fisici con altri non alieni da me, obbedivo a leggi antiche di popoli che furono saggi, abitavo alla luce del superfluo col sorriso della noncuranza. Poi l'oscurità che abbaglia. Mani mi prendevano e bloccavano mentre folle intuivo la mia vuota eredità di conchiglia orfana. Mani mi accarezzavano e sorreggevano mentre tu scivolavi denso fuori dal mio corpo. Sono sola. La corrente è la mia padrona. Se in me fosse rimasta una bocca sarebbe uno squarcio, un ictus, un cancro. Come i marosi ho raschiato l'arenile rubando frammenti di quarzo e calcare. Liquefatta in particelle infinitesimali ho condiviso il dolore dello scoglio sferzato dalla bufera. Sono una concezione monocellulare in balia del caso. Ho sposato l'abisso più nero e non importa. Non importa più dove sto andando, la metamorfosi è compiuta.